E destra sinistra trastringe, 10, destra 3 meno meno chiude molto, per sinistra 3 apre, per sinistra 6, 120, destra 6, per sinistra 2, in tieni, in tieni, destra 3 lunga, sinistra 3 lunga, al muretto, 2 chiude, in tieni, sinistra e destra 3, sinistra 3 chiude, 2 gira, 10, sinistra 3 gira, dai non pensare, in destra 3 stringe, chiude, chiude, e per sinistra 4 lunga, al secondo, sì, per sinistra 3 chiude, dai Ivan, e destra 4 lunga, diventa 3, 40, vista, sinistra 2 stringe, chiude, oh, dai vai, destra 4, 2 stringe, chiude, sinistra 4 chiude, 3 lunga stringe, dai Luigi, dai Luigi, per destra 2, per destra 2, e sinistra 3, 10, attenzione, tornate sinistra, tornate sinistro, edio canto, tosto sistema, destra 3 lunga, stringe, 2 chiude, 1, insistra 2, stringe, chiude, 2, stringe, chiude, 2, stringe molto, su 2, 10, attenzione, 10, attenzione, in tieni, 2, 2, in destra 2, e sinistra 2 gira, stringe, chiude, e destra 3, dai Luigi, e sinistra 3, e destra 3, e destra 3, dai Luigi, 2, 10, attenzione, vai, 10, attenzione, destra e sinistra 3, 8, 8, 8, 8, 8, 8, 9, 10, attenzione, 2, chiude, le zebre, 10, destra 4, raccorda 2 lunga, raccorda 2 lunga, 20, sinistra 1, chiude, 0, 1, chiude, 0, per destra 3 lunga, chiude, 2, vai, vai, e sinistra 1, chiude, 0, 10, destra 3 lunga, stringe molto, 10, tornante sinistro, dai, dai, 30, sinistra 4 lunga, gira, chiude, 3, in destra 1, chiude, 0, in destra 2, stringe, chiude, 1, 10, chiude, e sinistra 2, gira, e destra 4, per ritardo, sinistra 3, dopo, sinistra 2, chiude, 1, sinistra 2, chiude, e sinistra 2, chiude, 1, sinistra 2, chiude, per sinistra 4 dai uno stringe uno per sinistra 4 50 sinistra 3 non si tira dai 10 sinistra 3 legate in destra 4 per destra 4 tieni 4 per tieni sinistra 2 stringe molto 40 dietro 40 ritarra dai l'attacco 50 destra 3 2 volte 20 2 volte 50 destra 3 2 volte 20 al rai tieni sinistra 4 e d'esco e apre 4 dai 20 dosso in sinistra 4 sinistra 3 lunga stringe molto 120 120 sinistra 2 stringe chiude sinistra 4 diventa 3 in destra 10 sinistra 2 gira sinistra 4 e 2 volte 2 volte sinistra 4 10 tornante sinistra destra 3 e tieni tieni c ritro tornante destro chiude 20 destri per tornante sinistra 20 sinistro a 5 10 20 destra a 4 20 chiude chiude su dorsi destra a 5 diventa 4 lunghi in sinistra 3 stringe 20 dai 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 2 stringe chiude 3 stringe chiude chiude per destra 2 stringe chiude 1 60 vista destra a 4 chiude 1 per destra 4 30 destra 2 più 10 per destra 3 stringe molto 100 100 per destra chiude sinistra 5 e 80 ritarda i cartelli per destra 4 e sinistra 4 stop tornando dentro 30 sinistra 3 diventa 1 e destra 2 più stringe 3 chiude chiude 1 e sinistra 4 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 20 sinistra 4 stringe molto 1 e tra 2 stringe molto 10 la destra 2 chiude 1 20, tieni, tieni, sinistra 4 20, stai a sinistra, destra 3, stringi e apri Gira, 2, gira Eh, Dio, cazzo Ho fatto per mettere a posto l'interfone